Io sorrido con tutti voi. I nomi delle vie sono delle circostanze. Nella città dove io sono nato adesso c'è una via che porta il mio nome. È Roberto Antiochia, come via Montinari, via Loi, via Falcone, Borsellino, Montana, Cassarà. Ma c'è una via unica che tutti ci conduce, la via della legalità. Nella via della città dove sono nato, che porta il mio nome, una via piccola, corta, significativa, forse breve, come la mia vita, come la mia esperienza breve nella polizia, ma profonda. Questa via a me piace perché inizia con una scuola e finisce con la questura della polizia. Così ogni giorno corro, rido, insieme a loro, a tutti gli studenti che entrano e escono dalla scuola e alle pantere della squadra volanti. Il mio nome è Roberto e sono un poliziotto. Sono nato a Terni e a Palermo non sono morto. Di questo sono conscio. Devono ancora inventarle le pallottole. Fermano il roscio. Grazie. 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 Grazie.